scuola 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 est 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 cielo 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 costruire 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 lampada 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 dimenticare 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 godere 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 luminosa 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 tavolo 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 pionoforte scuola est cielo costruire costruire lampada lampada dimenticare dimenticare godere godere luminosa luminosa tavolo tavolo pionoforte pionoforte giungla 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 caramella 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 iari ieri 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 compleanno speranza speranza fissare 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 sicuro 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 mostrare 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 su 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 dritto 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 ieri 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 compleanno compleanno speranza speranza fissare fissare sicuro sicuro mostrare mostrare su su dritto dritto rifiuto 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 copertina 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 oro domanda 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 marzo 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 fragola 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 vendere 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 crema crema presto sud sud rifiuto copertina oro oro domanda marzo marzo fragola vendere vendere crema crema presto presto sud sud arrendere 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 aria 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 modo modo gioco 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 conservare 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 tempio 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 all'uno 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 lontano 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 affamato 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 arrendere arrendere aria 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 modo modo gioco gioco conservare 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 forte forte lontano lontano affamato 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 isola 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 questo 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 lontano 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 sia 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 stufa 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 mangiare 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 Ogni Coltello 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 Verde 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 Fatto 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 Isola Isola Questo Questo Giovane Giovane Zia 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 Stufa Stufa Mangiare Mangiare Ogni Ogni Coltello Coltello Verde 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 Fatto Fatto Studia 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 Passo Passaggio Passo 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 Vecchio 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 Notare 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 Fine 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 Corso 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 Animale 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 Eccitare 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 Carta, lettera, lettera. lettera, studia, studia, passaggio, passaggio, vecchio, vecchio, notare. notare, fine, fine. corso, corso. animale, animale. eccitare, eccitare. carta, lettera. l'agro, l'agro. l'agro. acquistare. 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 opportunità. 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 ginocchio. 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 perché? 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 parete. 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 albero. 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 patinare. pattinare. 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 Astuccio Astuccio Velocità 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 Lago Acquistare Acquistare Opportunità Ginocchio Perché Perché Parete Parete Albero Albero Pattinare Pattinare Astuccio Astuccio Velocità Velocità Ciao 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 Pesce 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 Sotto Tasca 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 Guarda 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 Violino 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 Aereo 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 Riempire Aereo Riempire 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 Ciao Ciao Pesce Pesce Sutto Sutto Tasca Tasca Guarda Guarda Violino Violino In giro In giro Aereo Aereo Fino Fino Riempire Riempire Pure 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 Guerra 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 Ragazzo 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 Can Diario Memorizzare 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 Calcio Latte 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 Radio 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 Sedersi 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 Correre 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 Diario. Memorizzare. Memorizzare. Calcio. Calcio. Latte. Latte. Radio. Radio. Sedersi. Sedersi. Correre. Correre. Posto. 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 Spiagge. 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 Spiaggia. Pensare. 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 Dente. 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 Negozio. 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 Stella. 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 Tutti. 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 Grande. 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 Accadere. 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 O. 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 Posto. Posto. Spiaggia. Spiaggia. Pensare. Pensare. Dente. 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 Negozio. Negozio. Stella. Stella. Tutti. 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 Grande. Grande. Accadere. Accadere. O. O. Copia. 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 Riposo. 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 Elenco. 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 Dovere. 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 Io. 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 Camion. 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 Perra. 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 Giù. Cane. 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 Erba. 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 Copia. Copia. Riposo. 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 Io. Camion. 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 Perra. Perra. Giù. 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 Cane. Cane. Erba. Erba. Pioggia. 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 Città. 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 Ma. ma Hanadera Hanadera Dove? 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 Uovo Uovo Qui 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 Forma Arancia Spazzola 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 Pioggia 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 Città Città Ma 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 Hanadera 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 Dove? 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 Partire Parlare Abbastanza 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 uccidere vero? vero? gamba gamba domani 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 stagione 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 odore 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 barca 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 grasso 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 parlare abbastanza abbastanza uccidere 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 vero? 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 stagione stagione odore odore barca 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 grasso grasso barca arrivo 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 come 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 melone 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 Stanco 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 Capitano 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 Freddo Freddo Capitano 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 umbrarlo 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 dormire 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 maniglia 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 arrivo arrivo come come melone melone stanco capitano capitano freddo labbro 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 ombrello ombrello dormire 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 maniglia maniglia sale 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 posto posto sedere posto sedere posto sedere lavaggio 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 metro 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 finestra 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 pace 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 parola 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 la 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 pieno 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 gallina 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 sale sale posto posto sedere posto sedere lavaggio lavaggio metro metro centro centro finestra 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 car barola carne nel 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 taglio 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 infermiera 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 arcobaleno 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 milione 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 crescere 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 molto chiuso lungo lungo carne nel nel taglio taglio infermiera infermiera arcobaleno arcobaleno milione milione crescere crescere molto molto chiuso chiuso lungo lungo palloncino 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 a a a sentire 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 vuoto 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 di leggere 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 cestino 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 attraverso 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 alto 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 palloncino palloncino a a sentire sentire a partire dal a partire dal vuoto vuoto imparare imparare leggere leggere cestino cestino attraverso alto attraverso alto alto aderire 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 data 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 pastello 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 medico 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 Banana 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 Servizio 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 Tra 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 Partire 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 Corto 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 Aderire Aderire Bruciare Bruciare Data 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 Pastello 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 Medico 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 Banana Banana Burocco Karino Mc corto battere battere zio zio pulsante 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 roccia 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 di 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 avere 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 viso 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 di s st a Alcuni, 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 sì, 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 Hamburger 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 Battere Battere Zio Zio Pulsante Pulsante Roccia Roccia Di Di Avere Avere Viso Viso Alcuni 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 Sì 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 Hamburger Hamburger Acqua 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 Dare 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 Metà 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 Telecamera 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 Chitarra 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 Inizio Inizio. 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 Doccia. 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 Atto. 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 Parco. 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 Fortunato. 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 Acqua. Acqua. Dare. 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 Metà. Metà. Telecamera. Telecamera. Chitarra. Chitarra. Inizio. Inizio. Doccia. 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 Atto. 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 Parco. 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 Fortunato. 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 sciopero tu bocca con con vacanza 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 cugino inchiostro fretta fretta mercato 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 sciopero sciopero tu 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 bocca bocca con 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 letto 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 vacanza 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 cugino cugino inchiostro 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 fredda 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 mercato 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 eccellente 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 introdurre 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 rotolo rotolo sapone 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 olio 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 paio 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 mettere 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 perdere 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 piatto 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 sedia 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 eccellente eccellente introdurre introdurre rotolo rotolo sapone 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 olio o olio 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 versone uci piatto sedia famoso cucina contare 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 escursione a piedi escursione a piedi escursione a piedi escursione a piedi signora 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 bellissimo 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 pollo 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 pilota pilota tè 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 Ricorda. Ricorda. Luce. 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 Banca. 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 Sposare. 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 Spiacente. Spiacente. Ora. Ora. Strada Strada Mezzo Mezzo Fa Fa In Ricorda Ricorda Luce Banca Banca Sposare Sposare Menzogna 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 Sporco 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 Biblioteca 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Appena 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 Scalata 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 Nuovo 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 Superiore Orso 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 Esercizio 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 Menzogna Menzogna Sporco Sporco Biblioteca Biblioteca Carta geografica Carta geografica Appena Appena Scalata Scalata Nuovo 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 Superiore Superiore Orso Orso Esercizio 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 Porta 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 Chiamata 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 Capelli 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Inverno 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 Nave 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 Marrone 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 Prendere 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 Deve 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 Uccello Uccello Porta Porta Chiamata Chiamata Capelli Capelli In ritardo In ritardo Inverno Inverno Nave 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 Marrone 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 Prendere prendere deve deve permettere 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 ridere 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 sorella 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 sala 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 argento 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 finire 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 solo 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 fare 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 piscina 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 Nome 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 Permettere Permettere Ridere Ridere Sorella Sorella Sala Sala Argento Finire Finire Solo Solo Fare Fare Piscina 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 Nome Nome Seguire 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 Chi? Orologio. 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 Bagno. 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 Madro. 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 Amico. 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 Disegnare. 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 Arrabbiato. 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 Quando? Quando. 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 Veloce. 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 Seguire. Seguire. Chi? Chi? Orologio. Orologio. Bagno. Bagno. Magro. Magro. Amico. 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 Disegnare. Il corpo. Disegnare. Il corpo. Seguire. Seguire. Veloce Mano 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 Pera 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 Scorso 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 Indietro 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 Benvenuto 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 Pomeriggio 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 Contento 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 Frenco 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 Capire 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 guanto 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 mano pera pera scorso scorso indietro benvenuto benvenuto pomeriggio pomeriggio contento contento francobollo francobollo capire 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 guanto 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 scimmia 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 ovest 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 fratello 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 disco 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 comporre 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 occhio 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 abiti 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 portare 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 Lavoro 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 Altro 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 Scimmia Scimmia Ovest Ovest Fratello Fratello Disco Disco Comporre Comporre Occhio Occhio Abiti Abiti Portare Portare Lavoro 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 Altro Altro Verdura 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 Donna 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 Capitale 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 Meravigliarsi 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 Vicino Camera Camera Ricco Ricco Pasto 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 Vedere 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 Verdura Verdura Vedere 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 camera ricco ricco pasto pasto vedere nascondere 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 vivere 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 sopra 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 indirizzo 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 mondo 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 pulito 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 caffè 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 triste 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 genere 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 maiale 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 nascondere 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 vivere vivere sopra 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 indirizzo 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 mondo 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 pulito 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 caffè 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 maiale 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 punto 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 tavola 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 turno fatto turno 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 libro livro libro libro fermare bambino bambino viaggio viaggio buio buio scrivi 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 ciotola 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 punto tavola tavola turno turno libro libro fermare fermare bambino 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 viaggio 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 buio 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 scrivi scrivi ciotola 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 sbagli sbagliato camminare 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 modificare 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 Perno Guidare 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 Centro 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 Vincere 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 Fumo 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 Nota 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 Toccare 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 Sbagliare Sbagliato Sbagliato Camminare Camminare Modificare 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 Perno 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 Guidare Guidare P Bianca Toccare Centro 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 Vincere Vincere Fumo Fumo Nota Nota Toccare Toccare Tanto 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 Lotto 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 Importa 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 Sorta Torta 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 Sole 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 Tanta Po Tanta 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 due volte giallo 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 perdona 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 fra tanto lotto importa importa torta torta sole cantare cantare due volte due volte giallo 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 perdono perdono fra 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 nazione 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 bere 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 gusto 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 condurre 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 pazzo Pazzo Fiore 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 Rosso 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 SABBIA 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 CUCCHIAIO NAZIONE NAZIONE BERE BERE GUSTO GUSTO CONDURRE CONDURRE Pazzo Pazzo Fiore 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 SABBIA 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 CUCCHIAIO SABBIA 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 Braccio Braccio Storia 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 Se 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 Padre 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 Sì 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 Cerchio Insalata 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 Forchetta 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 Svegliare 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 Bagnato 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 Braccio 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 Storia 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 Braccio 的是 Pamucro Braccio Braccio Perfetto Sim Cervoooo Svegliare Padre Pranzo. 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 Facile. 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 Restare. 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 Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Morire. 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 Squillare. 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 volontà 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 spalla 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 chiesa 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 danza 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 pranzo pranzo facile facile restare restare azienda agricola azienda agricola azienda agricola morire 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 squillare squillare volontà volontà spalla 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 chiesa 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 danza danza trasportare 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 volere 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 Morbido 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 Regina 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 Tetto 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 Insegnare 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 Palla Palla Esempio Esempio Stesso Ripetere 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 Trasportare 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 Volere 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 Morbido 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 Regina Temere Reggina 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 Contacte Tete tetto. insegnare. insegnare. palla. palla. esempio. stesso. stesso. ripetere. ripetere. dopo. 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 spingere. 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 soffio. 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 vuito. and vito. perdere. perdere. perdere perdere lato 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 sorpresa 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 cibo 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 stretto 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 dopo dopo spingere spingere soffio soffio dollaro dollaro dito perdere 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 lato lato sorpond Hoover sorøse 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 Ghiaccio Impostato Impostato Orecchio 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 Pagare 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 Caldo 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 Appartamento Appartamento Cittadina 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 Musica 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 Bella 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 Uomo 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 Impostato Uomo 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 Appart cylinder Uomo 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 Musica Bella Bella Uomo Uomo Classe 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 Uva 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 Estate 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 Motore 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 Telefono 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 Foglia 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 Basso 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 Soffitto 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 Mille Tulipano Classe Uva Estate Motore Telefono Foglia Basso Basso Soffitto Soffitto Mille Mille Tulipano Tulipano Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico ufficio o rompere o rompere pantaloni tirare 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 polizia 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 tiro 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 cosa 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 linea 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 cavallo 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 ufficio ufficio o rompere o rompere o rompere pantaloni pantaloni tirare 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 etc o rompere linea cavallo stasera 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 nord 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 cappotto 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 bicchiere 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 silenzioso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato frutta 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 linea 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 stazione stazione autobus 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 nord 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 cip mi cab tim un bicchiere silenzioso silenzioso a buon mercato a buon mercato frutta frutta linea stazione autobus vapore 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 razzo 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 gesso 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 presente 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 gatto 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 che cosa che cosa che cosa che cosa tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile rinfo leone Leone Treno Vapore Vapore Razzo Gesso Presente Presente Gatto Gatto Che cosa? Che cosa? Tubo flessibile Tubo flessibile Chiedere Chiedere Leone Leone Treno Treno Aperto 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 Età Trova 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 Impaurito Impaurito Bambola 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 Insieme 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 I soldi? I soldi? I soldi? I soldi? Qualunque. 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 Visita. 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 Notte. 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 Aperto. Aperto. Età. Età. Trova. Trova. Impourito. Impourito. Bambola. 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 Insieme. Insieme. I soldi? I soldi? Qualunque. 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 maise moneta moneta autunno autunno nonna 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 tempesta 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 mossa mossa nonna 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 Sì. Bicicletta. Bicicletta. Calendario. Calendario. Piano. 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 Occupato. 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 Sognare. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. patata buco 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 male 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 provare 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 piccolo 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 camicia piano piano occupato sognare sognare sorriso sorridere sorriso sorridere patata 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 buco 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 male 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 provare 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 piccolo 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 camicia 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 gonna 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 Malato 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 Spesso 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 Strano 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 Accanto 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 Specchio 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 Gruppo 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 Fiume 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 tenere gonna malato spesso strano strano accanto specchio gruppo gruppo fiume saltare tenere tenere in profondità in profondità in profondità in profondità gratuito matita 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 signore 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 figlio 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 sera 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare lento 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 scatola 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 grazie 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 озiale e cittadino lettano città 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 e città città Sera Gomma per cancellare Gomma per cancellare Lento Lento Scatola Scatola Grazie Grazie Lei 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 Addio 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 Suono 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 Pianta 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 Tubo Genitore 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 Famiglia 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Pomo d'oro Pomo d'oro Pomo d'oro Pomo d'oro Lei Lei Addio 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 Suono Suono Pianta Pianta Catturare Catturare Tubo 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 Genitore Genitore Famiglia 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 Una volta Una volta Una volta Pomo d'oro Pomo d'oro Cura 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 Collina Pesante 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 Mare Mare Piacere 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 Amore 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 Destra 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 Cerbo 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 Villaggio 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 Scrivania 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 Cura Cura Collina Collina Pesante Pesante Mare Mare Piacere Piacere Amore Amore Destra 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 Cervo Cerbo Cervo Villaggio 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 Scrivania Scrivania Pietro Dietro Pietro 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 numero le scale punto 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 noi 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 cravatta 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 vento vento naso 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 fino a fino a fino a fino a il corpo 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 dietro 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 numero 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 le scale vitale scumo le scumi la sumpa la sumpa il fluk Cravatta Vento Vento Naso Naso Fino a Fino a Corpo Corpo Raccogliere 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 Bastone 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Tigre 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 Cassetta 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 Dire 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 Piace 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 Ti piace calzino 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 rosa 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 quale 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 raccogliere raccogliere bastone bastone il prossimo il prossimo tigre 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 cassetta cassetta dire dire piace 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 calzino calzino trigo rosa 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 quale rosa rosa Vestito Difficile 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Televisione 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 Immagine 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 Problema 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 Fresco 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 Solito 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 Borsa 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 Blu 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 Vestito Vestito Difficile Difficile Gruppo musicale Gruppo musicale Televisione Televisione Immagine Immagine Problema Problema Fresco Solito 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 Borsa Borsa Blu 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 Così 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 Angolo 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 Pratica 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 So Tamburo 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 Trascorrere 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 Diventare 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 Simpatico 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 Posta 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 Biglietto Biglietto Così Così Angolo Angolo Pratica Pratica So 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 Tamburo Tamburo Trascorrere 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 Diventare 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 Simpatico simpatico posta posta pecora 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 manifesto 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 colpire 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 ospedale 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 assetato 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 ottenere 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 ascolta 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 filma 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 re re ritorno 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 al resto manifesto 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 ciò Pedale Assetato Assetato Ottenere Ottenere Ascolta Ascolta Film Re Re Ritorno Ritorno Adesso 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 Lui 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 Giusto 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 Delfino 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 Pino Dizionario Parimento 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 Pavimento Tempo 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 Adesso Adesso Lui Lui Giusto Giusto Delfino Delfino Ala Ala Pino Pino Via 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 Dizionario Dizionario Pagmimento Pagmimento Tempo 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 Sempre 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 Ragazza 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 nube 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 giorno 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 aiuto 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 povero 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 squadra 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 cucinare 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 pochi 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 cuore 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 sempre ragazza nube giorno aiuto povero povero squadra squadra cucinare cucinare pochi pochi cuore cuore supermercato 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 riso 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 lezione lezione dipingere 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 taglia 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 Compagna di classe Ponte Ponte Venire Venire Colore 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 Piede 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 Supermercato Supermercato Riso Riso Lezione Lezione Dipingere Dipingere Taglia Taglia Compagna di classe Ponte Compagna di classe Ponte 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 Venire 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 Colore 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 Piede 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 Indossare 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 Penna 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 Rumore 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 Primavera Asciutto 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 Ristorante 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 Figlia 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 Combattimento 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 il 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 oggi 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 indossare indossare penna penna rumore rumore primavera primavera asciutto asciutto ristorante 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 il il oggi oggi nastro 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 pane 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 bianca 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 giocattolo giocattolo interruttore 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 nero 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 davanti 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 mai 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 pericoloso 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 madre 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 nastro nastro pane pane bianca bianca giocattolo giocattolo interruttore interruttore nero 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 davanti davanti mai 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 pericoloso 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 madre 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 attraversare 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 lieto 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 Righello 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 Sinistra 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 Campo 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 Minuto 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 Panchina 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 Pome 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 Zucchero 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 Morto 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 Attraversare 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 Lieto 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 Pome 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 Zucchero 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 Morto Conoscere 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 Metropolitana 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 Incontrare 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 Persone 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 Foglio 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 Poi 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 Modello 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 Burro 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 Largo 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 Montagna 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 Conoscere Conoscere Metropolitana Metropolitana Incontrare Incontrare Persone Persone Foglio Foglio Poi Poi Modello Modello Burro Burro Largo Largo Montagna Montagna Campana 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 Tenda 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 Taxi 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 Non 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 Molti. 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 Giro. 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 Bisogno. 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 Spazio. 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 Settimana. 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 Cancello. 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 Campana. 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 Tenda. Tenda. Taxi. Taxi. Non. Non. Molti. Molti. Giro. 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 Bisogno. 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 Spazio. Spazio. Settimana. Settimana. Cancello. Cancello. Volare. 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 Maglione. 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 Dispessore. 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 Pietra. pietra odiare odiare giardino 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 e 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 diapositiva volare volare maglione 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 dispessore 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 pietra petta pietra o i i i i u i giardino e e uso uso essere essere diapositiva diapositiva collo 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 tazza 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 notizia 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 luna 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 piangere piangere divertimento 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 chiave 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 hanno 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 inviare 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 centinaio centinaio ha centinaio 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 collo collo Tazza Tazza Notizia Notizia Luna Luna Piangere Piangere Divertimento Chiave Hanno Inviare Inviare Centinaio Centinaio Festa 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 Sillabare Silabare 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 Fuoco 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 Succo Succo Mela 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 Pagina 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 Sillabare Sillabare Fuoco Fuoco Succo Succo Mela Mela Gettare Gettare Mattina Mattina Pronto Pronto Pagina Pagina Al di sopra di Al di sopra di Casa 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 Bacchete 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 Mucca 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 Scusa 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 Bene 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 BANDIERA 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 dolce candela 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 aspettare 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 capo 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 casa bacchette bacchette mucca mucca scusa scusa bene bene bandiera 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 dolce dolce candela candela aspettare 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 capo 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 stampare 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 RISPOSTA PRESTO PRESTO CAPPELLO POCO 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 ANCORA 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 QUELLO QUELLO SCARBA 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 PUO PUO STAMPARE STAMPARE SCEMO SCEMO RISPOSTA RISPOSTA PRESTO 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 CAPPELLO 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 POCO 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 ANCORA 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 QUELLO QUELLO SCARBA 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 PUO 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 ANCORA ANCORA PUO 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 DIO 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 BERRETTO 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 Aeroporto Passo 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 Hotel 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 Cena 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 Pezzo Pezzo Piazza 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 Dio Dio Berretto Berretto Aeroporto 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 Passo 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 Piazza Prima colazione Prima colazione Prima colazione La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Grigio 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 Piazza Cartello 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 Stupido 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 formaggio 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 raccontare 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 debole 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 grido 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 prima colazione prima colazione prima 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 la minestra la minestra grido grido cartello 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 stupido stupido formaggio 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 raccontare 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 debole grido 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 dibole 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 dibole